Io ho iniziato, dove siamo, chi siamo, che vogliamo, siamo a Milino e c'è una super festa Siamo ora, siamo un video, eccoli, eccoli, siamo, ci siamo ora Video, video, buona, eccoli, eccoli, vai Qualcosa da dire? Sono senza parole Un messaggio a Sanacosta, un messaggio al Messico, un messaggio a Ferrara Messico a Tudel Salutiamo Alberto a Ferrara Ferrara, vai Eccoci online, eccoci online, online ancora no, in vivo L'amore, l'amore Populenza Eccolo, eccolo, eccolo Un'altra Eh sì È un momento un po' nostalgico È un momento un po' nostalgico, lasciamolo nella memoria visiva, video, che hai da dire? Io volevo ringraziare tutti quelli che sono qui, anche quelli che non ci sono Che ho conosciuto, che non lo so, ho condivido qualcosa con loro per questi quattro anni stupendi E adesso le nostre strade si dividono ma Siena comunque ha un piccolo posto di più fuori Capodmundus E prima o poi io so che qualcosa tornerà Non sarà magari universitario ma sarà che si accanto qualcosa di più di quello che è universitario C'è qualcosa di... c'è un'energia positiva, non è un caso se ci siamo incontrati, c'è uno scecchio, questa parola che gira, cioè c'è qualcosa che c'è un lì Perché tu vuoi dare il turra? No, la turra, tu so che mi capisci, tu so che mi capisci Cioè tu anche sei in Messico ma comunque sei sempre qua perché sai che qua c'è il seme che è stato piantato E non solo qua, e ora noi il nostro compito è andare fuori da Siena a cercare di seminare questo seme Lo stiamo già facendo, Ami ha iniziato la strada La rivoluzione è iniziata Un saluto a French e a Penny E a chi lo facciamo questo saluto? A tutti o a tutti? No, no, a tutti quanti, a tutti quelli che lo guarderanno Anche a? A te A tu, pensavo a Antun No, no, anche ad Antun, anche ad Antun, ma anche a Antun E anche Antun Antun Beh, un saluto di Antun Ciule, se vuole Ciao Antun, Osvaldo, tutta la famiglia del taller Eh, Tahere, sì Tahere Galleria SIX e QUERE SIX e QUERE SIX e QUERE SIX e QUERE No, Miran SIX e QUERE SIX e QUERE Vai, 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 vai A filmare la felicità A filmare la felicità Vi ha detto Fragli andare in giro a filmare la felicità Siete felici? No Ah Ah E' Bah, bah, bah Beh, bec Ecco le case italiane Eh, guardalo Lo c'è Marco, loro vorrebbero conoscerti eh Ti hanno chiesto chi è Marco Turra Marco Turra Francesca, Marco Turra, Ludovica Ludovica, piacere, nice to me Eh no, l'ha conosciuta la compagna di casa qui La padrona di casa La padrona di casa Bueno, bueno, bueno Vai Andiamo laggi Sul mondo Mi faccio spazio tra la folla Tra i veronesi E andiamo sul mondo Andiamo sulla strada La nuova alberata Riccola e Fisi Facciamo una parola Ecco l'Italia L'Italia ci siamo Siena, Torino, Milano, Genova Palazzo, Sicilia Roma Guardi ce n'è Polonia Siena, Petre La siena laggiù il Messico Ai! Questa è festa, questa è vita Qui ci siamo Ciaooo!!!!